E devi schiattà tu però Bravissimo Dunker Vabbè fra tu non hai mai visto nessuno della tua famiglia Se sempre hai una famiglia C'è con i pompa ranger Dunker c'è già 3 kg Ho visto 40 40 Minchia laserato raga Eh raga ma ci sparano da quella casa là Ah ci sparano Tra in tre cioti c'è lo cecchino c'è un titolo cecchino Porca puttana ho messo alla seranta a me invece 38 38 no raga dobbiamo andare via Dobbiamo andare via Questa direzione Vabbè raga quanto cazzo di gente c'è Troppa raga c'è troppa gente No un altro team ancora red Vabbè siamo morti di nuovo Ma pusciato uno mi sa raga Aia Oh raga una super Eh raga merda Merda raga Merda Siamo troppo crisi Questo qua c'ha l'automira Ma me becca Raga una mano Porca puttana L'hanno ucciso L'hanno ucciso Godo tantissimo Non andare per il lutto Non me ne frega un ca... Eh non ho vita Mi servono anche le sue armi Mi c'aveva lo spray Via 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 No non ci credo C'è uno non c'è Spurna una parola Ragazzi ho provato di fondo C'è uno davanti a require Dec puesto worried Oh erano ucciso No è da me Ok terrato Mi schiotto bastardo Bomba leggendario Bomba leggenda È scappato E' scappato Dietro i noi, dietro i noi Visto Morto, bravissimi Bravissimi, bravissimi, raga Mi serve un assalto Stanno a scambarla No, dietro i me Eccolo l'assalto Molto buono Oh, qua qua qua, qua vado a me Arrivo Morto Bravissimo Rega, stiamo giocando bene Stiamo recuperando la partita, dai Sta venendo uno Oh, è lì, lì, lì Dito quel blagero, dito quell'albero Letteralmente Difficilio e sparano col secco Morto Non ho scelta Dietro Non cito, cito, cito Merda, merda, c'è l'altro 36, 36, 36, 36, craccato Morto, è la buona Bravissimi, raga Eh, ragazzi, c'è un ticcio dietro un altro albero E che, ma stanno dentro il bunker, secondo me E che, stanno dentro il bunker No, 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 esci, esci Ah, è uno solo Vai, easy Anderita Dove? No, dai, gli ho fatto un liscio Dov'è? Ah, laggiù Sì, sì Mano c'è 44, 44 Mano c'è Merda Ma, questo E lancia senza il benzinaio Piglieti, piglieti così, peperoncino, Andre Ora, ora, ora li piglio No, vedi, hanno un altro team che mi spara Lancia di nuovo E camper, camper Sì, avete questa velocità Oh, 110 Red No, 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 minchia Se so ancora così Me lo fanno a me il 110 Attenti che stanno No, mi stanno busciando Regà Red, red, red Vini qua, vini qua, vini qua Red Andate là sopra Dobbiamo a girarli Cazzo Vi so Ma guardate che figlio di puttana che è questo Eh, minate bene Vedete il vostro tempo col cecchino, svegliatevelo Baccato, bravo, andrò Porca di quello Red Andrò, mi piace di qua Andrò, mi piace di curare, continua a sparare Ma, andrò, fate il bombolone Stascio per il benzinale Red, puttana il bombolone 110, draccato Ok Red Tieni una di queste Dove andare in avanti, per forza Red, non hai cecchino caricato, eh Sono qua dietro, red Ma non c'è più Siete divisi, siete divisi, siete divisi, red Siete divisi Ma siamo uniti Sono sopra, cazzo Conviene busciare tutte e due Eh, però sei andato No, renderete che cazzo fai Se non ci direi da avete vinto Cazzo c'è uno sotto Fai una kill a tutti Oh, bravo, sono un altro Siamo due di uno Siamo due di uno Siamo due di uno Ok, curatevi, curatevi di vedere tutto C'è l'ho visto quello, l'ho visto a quello Sta qua E dove sta? Sta qua, tipo Dove sta quell'altro Fio di puttana No, no, no Sta qua Tipo Qua No, stasera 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 What? No, scelta Deve scendere Easy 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 Minchia Era una sconfitta Stas partita L'abbiamo vinta Rega GG Porca puttana Quante kill Sei kill Sei kill Red De tre Rega Siamo stati bravissimi Rega GG GG Di... Grazie a tutti